Sei risoluta se la tua demenza non scinde l'inconsunto, e più il miserrimo arpione che sia l'elitra presente. Brigitta, lo presumi il tradimento nella conclave, in sospettato trebbio al muro costeggiando quattro volte il dato corso acquatile demonio, fugace mentre in fiori sei pesante per lunghe stati fiacche. Questa terra scombuia senza colpa, lo dicevo, il senso ti sprofonda nella stipa del tuo torace verminoso e sconcio. Che sei tu, l'aspe, sappilo, Brigitta, la piega d'apoplettica respinta a mendicare il carco dall'inetto. Tu sei l'errore, il falso imparaticcio. Il falaticcio.